Stupido cuore, non battere. Noi tutti siamo stati ingannati dalla felicità. Solo un mendicante chiede compassione. Stupido cuore, non battere. Tutti noi talvolta come bambini sovente ridiamo e piangiamo. Abbiamo avuto a questo mondo le gioie e le sventure. Stupido cuore, non battere. Ho veduto molti paesi, dovunque ho cercato la felicità. Solo che la sorte desiderata non mi metterò più a cercare. Stupido cuore, non battere. La vita non mi ha del tutto ingannato. Si inebrieremo di una nuova forza. Cuore, se tu almeno ti addormentassi qui sulle ginocchia dell'amata. La vita non mi ha del tutto ingannato. Forse anche noi segnerà il destino. Il destino che scorre come una valanga. E all'amore risponderà con un canto di usignolo. Stupido cuore, non battere.